da una brocca di vino in mezzo ai fiori solo mi verso da bere senza un amico accanto levando la coppa invito la pallida luna ora siamo in due e con la mia ombra addirittura in tre la luna è vero non osa bere l'ombra poi si limita a seguirmi macchinalmente ma almeno per un poco ho trovato dei compagni la luna l'ombra disposti a farmi allegria per arrivare alla primavera mi metto a cantare e la luna tenta in modo maldestro qualche passo di danza mi metto a ballare e l'ombra si agita scompostamente finché sono stato lucido direi che ci siamo fatti buona compagnia ma poi ho preso una bella sbronza e ciascuno se ne è andato per conto suo ormai legati per sempre senza passioni ci diamo appuntamento lontano sul fiume delle nuvole grazie a tutti Grazie a tutti.